della tua presenza. Io sono gioioso veramente di essere qui a testimoniare di un Dio che può salvare, che può liberare, che può veramente operare nelle vite. Io sono il figlio della Donatella di Verona e vi voglio raccontare la mia testimonianza. Io all'età di 16-17 anni ho avuto una vita veramente oppressa, perché c'erano dei ragazzi della mia età che mi prendevano in giro, che mi picchiavano magari, e veramente non riuscivo più ad andare avanti così. Mi sono ritrovato nella mia campina che volevo farla finita, volevo uccidermi, ho detto basta, non vado più avanti così. E lì ho pensato, mi sono arrabbiato con Dio, subito ho giudicato Dio senza chiedere se Lui potesse aiutarmi, e veramente mi sono arrabbiato con Lui perché mi è mancato un padre all'età di 7 anni e io mi sono arrabbiato con Dio. Ho detto, invece di uccidermi, la farò pagare a queste persone. Invece di mettermi ai piedi di Dio, mi sono messo col male. Ho cominciato a farmi segni, simboli sul mio corpo del male, odiare la Chiesa, odiare i figli dei pastori, fare simboli brutti dietro la Chiesa. Io volevo morta la Chiesa. Avevo questa rabbia dentro di me e non riuscivo a colmare lo stesso. Mi sono iscritto in palestra, kickboxing, ho cominciato a fare incontri. I gaggi non riuscivano a fermarmi. Facevo KO e i gaggi venivano matti per me. Ho cambiato categoria, sono passato al professionismo. E lì nessuno riusciva a fermarmi ancora. Sono andato avanti così, nessuno riusciva a fermarmi, cominciavo anche a bere, bevevo mentre facevo gli incontri, vincevo lo stesso. E veramente ho cominciato sul ring, mi sono ritrovato che ho detto, c'erano tutti i siti, ho fatto un bel KO e anche se loro mi applaudevano non mi bastava più, non sentivo più la gioia. Ho sentito veramente che non faceva più per me, mi sentivo male. Anche lì ho riprovato ancora a uccidermi, volevo andare contro con la macchina, non ce la facevo più andare avanti. Io ero responsabile di un magazzino, ho chiamato a lavorare un fratello, è venuto lì e mi ha parlato di un Dio che può liberare, che può salvare. Lì veramente l'ho ascoltato così, sono andato ancora in palestra, andavo sul ring, mentre avevo il mio avversario davanti, mi è passata la mia vita davanti. E Dio mi diceva che quello non era più il mio posto. Dio mi diceva che non era più il mio posto sul ring. Non provavo più soddisfazione. E lì veramente ho cominciato a cercare le cose di Dio. Il male me lo impediva. Non riuscivo ad andare alle riunioni. Io ci volevo andare, ma ogni volta che volevo andare avevo delle difficoltà. Il male mi metteva delle liti, mi metteva dei problemi. Sono andato avanti così per 2 mesi. Una volta mi sono ritrovato lì davanti che dovevo andare alla riunione, ma è venuto fuori un problema, non potevo andare alla riunione. Mi sono messo davanti, ho parlato con mia moglie, ho detto io devo andare a vedere se lì c'è un Dio che può salvarmi, che può veramente operare per la mia vita. Lì sono andato, ho preso la macchina, siamo andati alla riunione e lì veramente c'è stato un appello che ha detto chi vuole accettare Gesù come personale salvatore si alzava in piedi. Io ho detto non so se Dio può veramente perdonarmi, perché io ho fatto cose cattive contro di Lui, ma veramente il Signore è andato su quella croce, ha pagato per i miei peccati. Il Signore veramente mi sono messo a piangere, ho accettato Gesù e veramente ho visto la gloria di Dio nella mia vita. C'è un Dio che può cambiare le vite, che può cambiare le situazioni. Veramente ho sperimentato l'amore di Dio nella mia vita. Non so se qui c'è qualcuno ancora che non ha accettato Gesù, ma io ti posso dare solo un consiglio. Non cercare l'approvazione di questo mondo. Questo mondo non ti può dare nulla. È come stare in un deserto che vedi davanti a te dell'acqua. Tu ti vuoi dissetare di quest'acqua, puoi andare avanti, a destra, a sinistra, che non ci arriverai mai. Qui troverai l'acqua. Di quest'acqua che tu berrai non avrai mai più sete. Te lo posso assicurare. E che Dio ti possa benedire, veramente. Pace a tutti.